Mancano 40 secondi al via della quarta corsa. Quali che sono in zona di partenza, va direttamente dietro alla macchina Bariyama, che non ha fatto false partenze, non ha fatto sgambatura. È entrata in pista, è stata accompagnata di passo dall'artiere dietro all'autostart. Tutti bene a sgambare gli altri. Bernardette Jet come al solito anche parecchio svelta. Black White ZS tenuto tranquillo da Antonio Di Nardo. Una corsa qualitativa, incerta, come molte corse oggi all'Arcoveggio. Davvero un bel programma di corse. Questa è una 4 anni che chiama vincitori da 9 a 32.000 euro in carriera. Si va allora al via con Bariyama che già è dietro la rete. All'1 Boston Trio Marco Stefani, 2 Bernardette Jet Santomollo, 3 Bariyama, Alex Gocciadoro, 4 Blue Light Edoardo Baldi, 5 Black White ZS Antonio Di Nardo, 7 Bluff dei Greppi Antonio Greppi. Start che raccoglie i concorrenti. L'ultimo ad andare a rete è Boston Trio con il numero 1 per prendere giusta l'ala inclinata. Si parte con la velocità da parte di Bernardette Jet e di Bariyama che lottano in partenza. Bernardette che sembra essere intenzionata a correre davanti, Bariyama che imbocca la prima curva all'esterno della leader. Lungo la corda c'è Blue Light, all'esterno Black White ZS avanti a Boston Trio, trova posto seconda alla corda Bariyama che parcheggia e si sistema seconda avanti a Blue Light. All'esterno risale subito Black White ZS che va a destra di Bernardette Jet. La seconda pariglia va a farla Boston Trio, chiudendo alla corda Blue Light. Il primo quarto di miglio in 29,6, in vantaggio Bernardette Jet. All'esterno Black White ZS, si viaggia per pariglie ai 600 metri con seconda alla corda Bariyama, con a destra Boston Trio, poi Blue Light, Bluff dei Greppi alla retroguardia. Passaggio davanti alle tribune con i due di testa perfettamente apparigliati. Bernardette Jet completamente coperta da Black White ZS, 59 gli 800 iniziali. Si viaggia sul piede l'1,14, qualcosa meno. Seconda alla corda è sempre Bariyama, avanti a Boston Trio che, come spesso accade, è molto richiesto al largo. Blue Light lungo la corda e Bluff dei Greppi all'esterno. Il chilometro in 1,13,6. Bernardette sempre in vantaggio, completa i primi 1.200 in 1,28,4 in vantaggio Bernardette Jet. Black White ZS sempre all'esterno, viene in terza ruota Boston Trio anticipando Bluff dei Greppi. Bariyama che aspetta l'open stretch, Blue Light che cerca un varco. L'ultima curva passata in 14,5 da Bernardette Jet, attaccata sul passo da Black White. Bariyama che si lancia in open stretch, Bernardette è battuta, è passato Black White, arriva Bluff dei Greppi, Bariyama in open stretch, Bariyama e Bluff dei Greppi e Bariyama sul palo. Fotografia stretta tra Bariyama e Bluff dei Greppi, con il cronometro che si è fermato sull'1,58. Il successo che è per Bariyama, probabilmente, che in open stretch è riuscita a tenere a bada il finish micidiale di Bluff dei Greppi. Al terzo Black White ZS che se l'è fatta tutta all'esterno. Bernardette Jet non ha gradito il percorso di testa, attaccata a tutta strada da Black White ZS, si è arresa e finita nelle retrovie. Davvero finish importante quello di Bluff dei Greppi a centropista, ma l'open stretch sorride ad Alessandro Gocciadoro e a Bariyama che per i colori di Leonardo Vastano vince la quarta corsa dall'Arcoveggio di Bologna.